Accenno destro l'iscido. Per silistra 3A per due tempi. In destra 3 più. In destra 2 gira, chiude, attenzione, molto viscida. Per accenno destro. A rail sinistra 2, due tempi, ritarda sporca. Per accenno destro. In attenzione, sinistra 3 chiude, sporca. Accenno sinistro. Alla ringhiera destra 3 più. Per destra 2 sporca. In sinistra 2 apre. 30, sinistra 3 più. Per sinistra 4, fidati. Sinistra 4, fidati. A rail, attenzione, sinistra 3 meno meno. Destra 4, gira viscida, non tagliare. Stacca il tornante sinistro viscido. 30, sinistra 2, gira, gira viscida. Sinistra 3, gira, gira viscida. Per sinistra 5. 200, attenzione, sinistra 4, più rotta. Per destra 3, meno meno bastarda. In tornante sinistro, molto viscido. 30, tornante destro viscido. Per sinistra 3, gira, apre rotta. A cello sinistro, attenzione, molto sporco. Per destra 3, meno sporca. Per sinistra 2. In destra 3, meno attenzione. Per sinistra 3, meno. In destra 2. In sinistra 3. In destra 4, meno. In sinistra 4. 30, sinistra 3, meno chiude. In destra 3, apre. 30, sinistra 3, più. In destra 2, apre scolo. Ricorda, 30, sinistra 3, meno meno non tagliare. In destra 2, gira. Albiri. Molta, molta attenzione. Sinistra 2, più di non tagliare. Laringhiera. Destra 2, più più. Per sinistra 4, meno meno lunga. Scompone. In destra 3, apre. 30, destra 2, più più. In sinistra 3, lunga due tempi. Arrailer. Destra 2, lunga, gira. Molta, molta attenzione. Sporca. Per, ricorda, sinistra 3. Molta, molta attenzione. Scompone. 30, destra 3, più. Attenzione molto viscida. In accenno sinistro. 100. Attenzione, destra 3, più di viscida. Destra 3, più di viscida. Non si vede niente. Per accenno sinistro. In sinistra 2, più di sporca. Per destra 3, sporca. In sinistra 3, meno meno sporca. In destra 3, apre. Scivola. 30, destra 3, più di più. In attenzione, destra 3, chiude. Scompone, buco molto viscido. Per, molta, molta attenzione. Occhio qua, è sinistra 4. 30, accenno destro. Stringer. Anarenghiera, attenzione. Sinistra 4, meno meno viscida. Per, stacca. Tornante sinistro. Attenzione, rigolo. 30. Destra 2, cira, chiude. Scorca, non tagliare. 50, accenno sinistro. Per destra 4, meno scompone, chiude dopo. Chicane, sinistra, destra, sinistra. Destra 4, più più. Al cappello, sinistra 5. 100. Attenzione, il sinistra 5 scompone. Per, per accenno destro. E a destra 4, ritarda. Per, stacca. Sforca, sinistra 3, meno viscida. In destra 3, lunga chiude. Per, destra 3, più. In sinistra 4, apre. Destra 3, più. In sinistra 4, apre. Al cartello. Al cartello. Destra 3, in sinistra 4. In destra 4. Per, sinistra 5, meno fidati. Albiri, stacca, sconnessa, tornante sinistro. Per, sinistra 4, scompone prima. Stacca, viscida. Per, destra 2, due tempi. 50. Per, destra 5. Per, sinistra 4, lunga chiude. Al cartello. Destra 4, meno chiude. Destra 4, meno chiude. Supon, destacca, inversione sinistra, inversione destra. 50. Sinistra 5, viscida. Sinistra 5, viscida. 50, destra 5. In attenzione, sinistra 4, sudosso, rotto. In destra 4, tutto vicino. Per, sinistra 4, rotta. Arrail, molta, molta attenzione. Sinistra 3, stacca. Destra 2, viscida. 50. Sinistra 5, sinistra 5. 200. Sinistra 4. Sinistra 4. Per, destra 4, meno. 30. Stacca, tornate destro, chiude. 50. Sinistra 4, fidati. Sinistra 4, fidati. Per, destra 5. Per, attenzione, sinistra 3 diventa 2. Per, accenno destro. No. Per, sinistra 4, meno, meno. Proprio, premiscida. Per, destra 2, gira. Chiude, sporca. 7,53. 2. Non prenda di strano. Spegni i fanali. 7,53. Arrivo.